Musica Non stanno su alto, hanno sfondato, venite Quelli stanno a metà, quel missile che ha atterrato Che è la bomba, Luca Sono l'acqua Dai, stanno, ti metti, stanno nati Non sono sfondato, non l'ho sfondato No, no, no Andiamo a cercare, sono in due, sono in due Non è stato indietro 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 Ci sono uno, lo c'è, sono Ci sono una piazza, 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 piazza Piazza, piazza, aiutalo, all'interno giorno Lo fa morire, importante Dove l'acqua, il torre dell'acqua Non l'ho preso in torre dell'acqua Ok, dov'è, dov'è, dov'è Ho preso io, boys Take that Colgadocet Bella, bella Dove va? Eh, non sto No, no, che gliel'hai detto Colgadocet Lercio, lercio Lido Facciamo l'attacco rapido, attacco camping No, attacco rapido, subito, così li spiazziamo Facciamo l'attacco rapido Io mi cambio classe, è arrivato là Io mi cambio classe Vai sopra, vai sopra che ci sono Vai sopra No, il fumo No, non posso buttare il fumo se corro Non l'ho suonato, caccia Non l'ho suonato Hanno suonato, hanno suonato Uso una granata Che sta in mezzo, l'arra La tiraglia, caccia Sì, no, c'è la tempex, forco dì Ho ucciso, ho ucciso, gianni, bravo Aspetta, aspetta, aspetta No, aspetta, aspetta Sta in vita, sta in vita Ce l'ho qua, ce l'ho qua, ce l'ho qua Bella, bella, bella Siamo dietro, gli siamo dietro, raga Sì, sì, ti dico Aspettate, regà Aspettate, caccia, non morì, non morì Ok, Gio, non c'è nessuno che guarda il giro da dietro Non c'è nessuno che guarda Aspetta, vado sopra la casa Gio, scappa, non sto scappando Ho visto, l'ho visto, l'ho visto, l'ho visto È andato alla casa quella lì dove si fa esplode il muro La casa dove si fa esplode la, dove si fa esplode il muro Let's go, let's go, where do you wanna fly, where do you wanna fly, home, home Rifamoli in B, rifamoli in B Oh, Fili, vai al cancelletto Ok, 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 spargo con l'arma silenziata, c'ho l'arma silenziata Ok, ok, bravo, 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 caccia, vai dritto, corri Ti dico se di stunno Stunato, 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 violento, stunato, violento, stunato, violento, caccia, c'hai il tempo, c'hai il tempo Preso Bravo Stavo io, stavo io qua Vado a piazzare, zi Attento, c'è troppa, Luca No, Gio, Gio, mi sta sparando, aiuto Gio, sono veritissimo, sono veritissimo, giù Sono andato, è sparito Attenti a flank al centro mappa Sì, me ne sono andato dalla bomba, zi Gio, andiamo a prendere due Ma regà, aspettate, aspettate che lo flanko Gio a destra, giù a destra Andato avanti, andato avanti Andato avanti Che lo piglio da dietro, lo piglio da dietro È andato nella tendina, là dentro L'ho visto, l'ho visto No, sono due, eccolo Torno indietro, davanti a te, mira, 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 mira Ok, l'altro è in loading, dentro loading Comunque Luca, tu mi piazza subito Perché cazzo vieni vicino a me C'è paura, c'è paura, c'è paura, zitto C'è destra, Leo Non ci devi avere paura di giocare, porco Dio Meglio fai a piazzare la sua, eh Aspetta che ruota, infatti Bello Lu, prossima volta, due morti Due morti, tu la piazzi Due morti, tu la devi piazzare C'è, non è possibile Aspetta un attimo, mazzo stava in loading o in base nostra? Loading, loading Lasciamo io, lasciamo io con gli smg, butto il fumo Anzi no, merda, io non c'ho il fumo, non posso cambiarmi classe Hanno spaccato il carcello, hanno spaccato il carcello, hanno spaccato il carcello Hanno stunnato, hanno stunnato, ma hanno stunnato Stanno già da noi, Luca Eh sì, sto guardando Sta qua il dragato, sta qua il dragato forse Oddio Oddio Aspetta caccia, aspetta Leo, spero, mi faccio vedere io Sto sopra la caccia, sopra la caccia Ho chiuso uno Guardo sopra, Leo Regal, fate qualcosa voi, sono one shot Non devo fare, dovete fare qualcosa Sto provando, Leo Leo, Leo, le viste, sopra Sei buttato un ventino blu Bravo Oddio, dentro la catetta, dentro la catetta Sono caduto fuori l'ama One shot, one shot, caccia Di due di te, di due di te Di due di secondi, di finnesca, di finnesca YOLO, YOLO, YOLO Magari questo è stupido Eh, peccato Vabbè Perché ci hanno bloccato con quelle cazzo di stun Volete andare pure voi su A? Sì, se voi Sei anche veloce correndo se con SMC non so mai fermarti Ok, ok È facile, Luca, è facile Non devi solo correre, non ti devi fregare Non ti devi fare Questo è quello che facevi, forse l'ha ammazzato Peccato il mando ucciso a me In una posizione troppo tattica Fa quel can... Vabbè, metto il SMC però La più io, la più io, la più io La butta una smoke? Suonato, suonato, suonato C'è un SMC, one shot, Marco L'orato, l'orato Luca, sbrigati a fast black, Luca Facendo, zi, sto facendo Occhio che male Se la fanno anche in Luca Eh vabbè, a centro, porco di ol' tank Luca, sbrigati Eh sì, ti ho capito, un attimo Sono in base l'oro Aspetta Io la piazzo, regà Da me, da me, da me, da me Vai, l'ho preso uno Uno c'era qua in middl, eh, Luca Bravo Bella Bravo Luca Ultimo, da loro Ultimo, da loro Scara dietro, bello Go, baby Let's go, baby Shoot them down Shoot them down Bravo Luca Questo è quello che intendo per flank Eh, zì, ma è semplice, eh È semplice, la funzione È facile Caccia, devo fare una cosa Non ti tiro nessuno al centro Vado direttamente su A Perché se fanno come prima È finita Quindi devo, devo vedere Vai da solo sopra Oh Gio, lasciamo, lasciamo Lasciamogli addosso Eh, mi mettono di nuovo volendo, eh No, ma io prima mi sono fermato Ah vabbè, allora correte Io ti tiro il fumo Sì, sì Gli mi sei di romper il cancelletto Sua, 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 sua Sua, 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 sua Sua, sua, caccia Ma suonato, ma suonato Ma suonato Ho suonato pure io Lo suonato pure io Ma suonato Vaffanculo connessionato Nooo, merda Sono in due suono Sono in due suono E uno sopra rosso Uno sopra rosso Attenso, hai buttato sopra rosso Ah, cazzo Sopra rosso Ah, peccato One, one, uno c'ha la R Mazzo c'ha la R C'ha, freno di bocca Corri No, sono due, sì Sono due Ah, ok Ok, sono andato di base nostra Allora, è sicuro Sono due, me? Sì Caccia, smetti ad andare là sopra Comunque, c'è di un attacco No, faccio, non ci vado più Da casa, forse Io, un pazzo Eccolo Nooo, pure saltato Ho sparato Stavo là, eh C'è stavo Guarda che sfiga Se mi giravo un secondo prima Guarda Ehm, di nuovo su B Io penso che andrò dritto Inverti No, uno, uno, uno Stai il cancello No, uno, uno Stai il cancello Guarda Guarda il cancello Un secondo Ok Bravo L'altro è dietro di Filippo Vai, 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 vai Vai, vai, vai Vai, vai, vai Sto andando Me ne sto andando È l'entore dell'acqua Qua sinistra Bomba, eh, Leo La bomba Sanno È molato La rivede tu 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 Nooo Che sfiga Luca Dovi vederla Eh, l'ho vinta Leo Per vedere la bomba Inverti partito Eh, lo so, Leo Lo so Ma stavo scappando Non è che mi sono fermato Con un coglione Lì Bastava che le carrivi E me lo dicevi No, no, no Buoni, buoni Buoni No, no, no Mi metto il trofimo Eh, ok Vabbè Dico, ormai sto lasciando Sono stunnato Infatti Il cancelletto Il cancelletto Occhio Ma tu ma non li vedo, eh Uno qua Uno qua Eh, al canale No, vabbè, regà Però vi ho detto il cancelletto Non mi avete risposto Eh, ti ho tritato la kill Ho sconato, la sconato La sconato sulla bomba La sconato sulla bomba La sconato sulla bomba Sopra casa rossa loro, raga La sopra, la sopra Bravo Bravo Cagliarei in me Arrivo Stanno verso dietro Proprio base loro Sono me Dentro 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 Il fine Dentro Il fine Di finnesca Caccia No Non puoi Parando Aspetta Sto rinascando Ti do il kick up Vai Vai Bravo Le ho spaccato No Peccato Le ho avuto Il pezzo Bravo Ho dovuto uccidere Prima uno Regà Dobbiamo vincere St'attacco Dobbiamo vincere St'attacco Assolutamente Non è ancora finita Dai Vincere St'attacco E' bientro la partita Dove vogliamo andare A o B Mi vengono in mente altre idee Cioè mi sono giocato Tutte quante le carte Possibili Dobbiamo dirlo Quella Che è la più sicura Non mi devi fare Chiara Luca Dai Sto dietro Guarda che mi stunnano Perciò non Potrano riuscire Starsi dietro Sto stunnati Sto stunnati Sto stunnati Sto stunnati Che cazzo G Non morire Sto piattando Sto piattando È live Ho bisogno di health Però Uno stava sopra Gina col cecchino Uno stava sopra Gina col cecchino Non vi sto guardando dietro Regà Andate in base Andate dietro al pick up Si sto andando io Dato al pick up Si sto andando io Vai dietro al pick up G Uno al centro mappa Uno al centro mappa Uno al centro mappa Do va? Non lo so Luca sei tu Mannaggia Sono io Tranquillo Eccolo Prezzo Bravo La bomba la vedete regà Madonna Ci sto io davanti la bomba Nessuno Nessuno Ok è l'ultimo In casa bianca Ha staccato il cancello Bravi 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 Dai Ronti al prossimo Garbage player Così Mamma mia che pippe di merda Bravi regà Dopo l'altro ho fatto la chiave iniziale Meno male Si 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 Stai attento cacciamo Regà mo ci pusceranno di nuovo a me e Luca Assolutamente C'è ne sono certo Ma io mo rusho gioco Fammi lasciare ti prego Che ti ha detto di non rusho Io c'ho maschera Io c'ho maschera tattica Ci posso andare io così almeno Vai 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 Seguimi Seguimi in poste Seguimi in poste Seguimi in poste C'ho maschera tattica Io non mi rallento Io non vengo Tiro la smocca Vi tiro la smocca Mi ha stunato Leo Occhio Davanti Stanno su Stanno su Stanno su Stanno su Stanno su E' uno eh Ok ok Quattro contro due La bomba è piatta da sticati Fermo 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 Con calma regà Con calma St'arrivando da te St'arrivando da te Caccia Aspetta Siamo due Why shot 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 Eccolo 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 Sì Le trova Di finnesca Bravo Madonna L'avevo Isto Sdraiato Sì Bravo Luca Eh ma non Si vede La Io l'avo Ferito Non mi Non so Non so Non so Non so Aspetta Che Uscisse Perché Caccia Aveva Fatto La Kill Vabbè Se la La faceva Un secondo Prima Vedevo Che L'aveva Fatta Rimanevo Fermo Aspettarlo Per Coglione Allora Davide Cinque pari Regata E stanno Gioccando Hard Come prima Leo Come prima Ti tira la smoke Caccia Attento Da Attento Da Caccia Facci Facci Dal centro Mappa E gira Subito A destra Ma non Spunato Leo Ma come fai Ah ma dice Maschera Tattica Non ho rotto Il caccello Non ho rotto Il caccello Non ho rotto Il caccello Ok Non ho Centromappa Ce n'è uno Stanno in fondo Stanno in fondo Bravi Ci sono Ci sono Scopi Lasciolo Perdere Lasciolo Perdere Aiutami Stai basso Stai basso Stai basso Sono dietro I teo Siamo duemila Gaccia Rega Dietro Rega Non ho la più Paglia L'idea Di dove sia Quattro contro Cioccano Gli amateur Cioccano Bella Rega Io so Passato Da Stamate Deficenti Forse Sopra La casa Rega No Ci sto Io Ecco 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 Centro Centro Venire Se Vesta Ma no Ah rega Stiamo 4-1 Lo stai inseguendo Lo stai inseguendo Eccolo No rega che ti ho fatto Batman Oh mio dio Bad team in the game Batman Lo scadone della morte Come ci permette? Rega abbiamo fatto 39 kill Ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Avrò Con beccato Da 4 a 3 No ma da 5 a 3 Da 5 a 3 Da 5 a 6 a 5 Raga ma Ma shot this kid Now non blitz Baby Let's Oh Menschen Law